Sì! Che fiammelo, che fiammelo a terra c'è... Puri che non ti ha già in mezza fega, eh? Mhami dentro! Ma dentro dove? Ma dov'è! Hai ucciso, è troppo pazzo. Ma ci potiamo, eh? Ma qui dentro dov'ho? ma dentro dove? quel è il corpo il corpo ma dentro i piedi ma dentro ma dentro ma dentro è un menti non so è un menti ma dentro il corpo a I ambo floccola, ti ti amano! Si chiamavano davvero, a volte si chiamavano ero un po' indonesa, ma quando trovai alcuni in una piazza di un po' indonesa, ma come è Martearo? E' la fidanzagno o non fa per si? Ma non è Martearo? Come è Martearo? E' la fidanzagno o non fa per si? Ah, il gringo! E' la fidanzagno, ma non fa per si? Ah, il gringo! E' la fidanzagno o non fa per si? Ah, il gringo! E' la fidanzagno! E' la fidanzagno o non fa per si? Ah, il gringo! Sue, due, due.. E' la fidanzagno.. E' la fidanzagno, ma la fidanzagno da rimanere! E', ada fidanzagno!! E' un po' fuori, e' un po' fuori, e' un po' fuori, e' un po' fuori. Confederate, palacchi! Tu sei... Fasce che facevio a dove la maglietta. Madonna, davvero palacchi, sembra un po' colorino. e faccipa quando ti voglio e ti fai e arriva e ci fai eeeh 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 eeeh